Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Raga Sei 1v1 1v1 da 3v1 E' il turno di The Real Mars allora Che non cade lui Mamma che caccolone Sei un bambino sei Avanti Carca droia Nooo non sei cavolo Io volevo colpire il maestro che andava addosso a sapire Tu sei un figlio di puttana Le poste finale Il super 360 Del perforatore Ora io ho fatto quadrupla Girando in 360 No eh Il tiro fuori questo Merdo Ah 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 Coglione scemo di 1540 Ma che poffo Natale Ma chi è l'anzio? First set È stato obbligato si vede Cioè è palese che si veda Nooo Grazie per le venti Maiale Fatone, Prince, Michi Bentornati a Balix Grazie per la percentuale realizzativa E alla fine dell'anno Riusciremo ad avere una classifica generale Con tutte le percentuali realizzative degli ospiti Chi vincerà questa speciale classifica? Lo scopriremo piano piano Commentate qua sotto con chi vorreste come partecipante Grande GTA Online Modalità più giocata di sempre Quanto mi piace Io freno Ma tu fai bene Nick ragazzi 54 ma Ah mia sto incollato Oddio ragazzi Parla nessuno E non fredda questo cesso Rendo un po' larga ragazzi No dove cazzo vai Ma non mi puoi chiudere Ma non ci hai messo dritto Ma è tenato fatto altra volta Ma toxdon Ma ha otto ant private Non e ho angliorato Non è burnata qua No, parco di dio Ma c'è stato dritto Ma ce l'hai messo dritto Ma cheゃ ha Ma ви herautore vita Ma che cosa faccia la macchina? Io voglio sapere A mo' Sei in merda Porco dio siete i tumori Siete i carcinomi Stavo a puntare verso l'infinite Ma che succede? Cos'era tu? Oddio uno è uscito dalla paga Raga Ma che cazzo è successo? Ah si mettiamo le soft Si è Porco dio No però Marzo dai Merda Non posso dargli troppo Perché se sei Se sei vestito di nero Vai sul All'incirca sul sicuro Se sei vestito di nero Si sta caricando Quasi eh Bene eh Si sta caricando ok Si Ok Mossa del G40 Guarda che cornetto Il corno d'Africa Fratellino Fratellino Boom Boom Mi sfondo Scemo di merda Se dici che non sono grasso No grosso Non darmi dell'obeso Per favore Guarda che schifo Guarda l'elgato di merda La vedi quell'aborto Che stai vedendo adesso Sto scherzando il gato Grazie per avermi mandato tutto quanto Devo fare ancora le storie su Instagram Non ci avete ragione Scusate Io c'ho la scabbia Ma come c'è la scabbia? Ma come c'è la scabbia? Ma che scabbia? Ma che scabbia? Ma che scabbia? Ma come c'è la scabbia? Ma che scabbia? Ma non esiste più tipo Noo sì Capito che ti ha detto Francesco? Eh certo perché che cazzo me lo deve? blu con il blu luce accesa e stella blu luce quindi tutto tranne il rosso tutto tranne il rosso era p porno che si sera p tagli il caos della bomba una porta parallela arrivo poi al mozzanica dove intraprendo un percorso il corso cantava giovanotti oggi manca l'acqua e mi lavo coi chinotti sto soffrendo tanto pianto si lo so ma soffre anche l'arma eppure il fiume po non piove più da tanto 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 l'italia è in alfano fanno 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 la gente sta svelando tanto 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 non piove più da un anno pensate che poi invitano c'ho la grande grazie stanzucchiando grazie so che non c'entra nulla ma quale è il tuo drink e il tuo alcolico preferito Negroni tutta la vita tutta la vita e quelli che onestamente dicono che fa cagare non ci capiscono un cazzo perché se è fatto bene è buono chissà perché se è fatto bene è buono ma tutti i cocktail si sono fatti bene uno più uno perno contro sabino ma che oddio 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 non c'è quello che fa la scivolata nell'aria e che rigore e guarda c'è solo porca madonna ha sbagliato troppo zii colpa mia facevi quintupletta dal 8 chat diverse probabilmente tu chi cazzo sei travestiti da emotta ci sta uno emotta del fazzone e uno emotta del marzone attenta travestiti da emotta del marzone zii che letteralmente per come gioca i videogiochi ti dovresti tagliare pure le mani emotta del marzone c'ha le orecchie da gatto questa è una bestia